E poi metto modalità gaming Pesca o limone? Pesca Io spero che mi abbia salvato Spero che mi abbia salvato perché io ho chiuso ma non l'ho salvato Spero mi abbia salvato dovero Sì mi ha salvato Le ho salvato la vita Che cosa ho menato? Aspetti io esploro un secondo eh Le ho salvato la vita quindi intanto lei stia lì Che mi ringrazia Sembra esserci un cazzo Andiamo direttamente dal tizio Vediamo cosa ha da dire Eh chi è che sia stato? Sono stati i bulli In mio pochetto Ho lasciato qualcosa Cosa è questo? Un chaiari access key Ah ok Ah esatto eh Dov'è mia sorella che mi abbia rotto? Eh ma che giro Eh ma che giro complesso Chi è Wals? Non mi ricordo più Eh adesso eh corro Eh se mi fai le barre Minchia Minchia Ecco Se siete solo tre Penso di potervi picchiare in tre Usa scavalca per aumentare la mobilità Premier T Sono stacolo nemico per eseguire un calcio con volteggio Combattimento parkour Vabbè adesso Se non vi scoccia Io li meno la vecchia eh Ah no Devo farlo per forza Aspetta cos'è Cos'è devo premere? Cos'è devo premere? No aspetta Cos'è rb Cos'è rt Cos'è rt Non mi ha detto cos'è rt Imbecile Imbecile R1 R12 Aspetta Mentre salti un ostacolo Con Un nemico per eseguire Allora Vediamo un attimo Prova a premere R2 R2 Ma mentre salto Trigger destro Ma che devo fare? È la levetta destra, cliccala Così tiro il calcio Scusa, mentre salto tiro il calcio No, devi saltare uno stacco e le preme l'R2 Non mi fa Non mi dà il calcio, mi dà un app, mi dà la mazza in testa Non mi fa nessun calcio Faccio così Non mi dà un calcio, scusami Cazzo vuol dire No, devi aspettare un attimo Se salto e preme l'R2 Mi dà la mazza in testa Che cazzo Dalla ringhiera Te ne ha comparso un trigger, aspetta Eh, vabbè Ma quanto complesso Ma la madonna Ma addirittura Vabbè, facciamo i dropkick And his name is John Cena No, scusa Scusa, ho sbagliato Aspetta un attimo Oh, oh, oh Volevo fare And his name is John Cena Stai fermo Però sono stronzi Sti qua Non mi fanno fare John Cena Venite qui Per cortesia Devo fare John Cena No, devo farlo Dalla ringhiera Dalla ringhiera No, eh no Ho sbagliato, scusi Torni qui per cortesia Aspetta un attimo Si avvicini un po' And his name is John Cena And his name is John Cena John Cena RKO Aspetta, vorrei cambiare Un secondo le armi No, no, no Come cambio Come cambio l'arma Le altre armi Dove cazzo si mettono Non è complesso Sì, sì, no Ma per l'amor del cielo Per l'amor del cielo Non dico che è complesso Ci mancherebbe altro Però Un attimo Dove cazzo Armi 6 di 24 Le altre armi Dove sono? Come le cambio Le altre armi? Ah, sono qui 13, 16 Ma vaffanculo Allora Vabbè, la mazza Sta bene Mettiamoci La mannaia malconcia Che fa 17 di danno Lui mi ha dato Cancrena Il macete ruzzo No, facciamoci La mannaia malconcia Dai Facciamo la mannaia malconcia Vammola And his name is John Cena Aspetta un secondo Stop Grazie per la Siamo iniziata La sabbara Tiro Benvenuto Benvenuto E' al nuovo arrivato Benvenuto Tra le pape e l'arbar E' Bastardo Devo cominciare a parare un po' Devo provare a fare i parry Hopla Vammola Vammola Che affettamento Altro che sono Lo chef Tony Altro che Chef Tony Nessun problema Aspetta è vero Non ho più vigore Nessun problema Che run Adesso tu mi fai Run il cazzo Fammi lutare Run Aspetta Run Voglio lutare I cadaveri Queste qui C'hanno un sacco di roba Addosso Soldi A parte che hanno i soldi Li ho lutati tutti Credo di si Ah no Spera Borsa Resina Andiamo Let's get the fuck out Let's get the fuck out It's Walt We have to run I have a bin You idiot He'll kill you if he finds you Oh du marron Get to the vent Get to the chopper Quick Quick This way You first What are you doing Waltz Can't get the GRE key Remember What let me out Fish eye Luan Go Dance the traitor I did it Hey fellas Chi è Questo è Waltz Ah no Questo è Waltz Perché non è venuto con noi Scusami Non ho capito Ma perché scusa Non è venuto con noi Non riesco a capire Chi sberla Chi sberla Questo è fatto di steroidi anche lui comunque Non lo vedono Sarò poco visibile Sarò magro Sarò magro Sulla che te dica Ma è letteralmente lì Leave me no choice My friend Ciao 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 qualcuno è qui se tu te ne fossi andato via dei coglioni invece di stargli a guardare comunque anche il tipo è fatto di steroidi sicuramente perché mica che salti che faccio non è un problema e allora oh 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 gardala oh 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 gardala ah di qua speriamo di non morire soffocato è stato tutto inutile no più che altro se se ne fosse andato immediatamente invece di stargli a fissare tutta la scena avrebbe fatto meglio non ho effettivamente capito che cazzo che cosa è servito stargli a fissare tutta la scena per poi farsi sgamare come un pirla poteva cominciare ad andare via a quest'ora ero già arrivato a cinisello balsamo ero già tornato a casa a farmi un gelato a quest'ora sono tre quarti d'ora lì a mirare la scena che cazzo beh qua penso che non mi seguono già più perché tanto che cazzo è impossibile che sia arrivato fin qua penso mi abbia come ho fatto a inseguirmi fino a qua forse lui perché lui sarà fatto di steroidi come me però gli altri perché cinisello così a caso ha l'emorroide beh sì un po' di un po' di cagotto ho detto io di non mangiare la trattoria tu non mi ascolti ho detto io di non mangiare fuori a quel ristorante etnico ti sei sparato l'angus e gli involtini mi consigli di comprare il del ring? beh dipende da che tipo di giochi ti piacciono io me lo compro senza un breve dubbio ha mangiato i tortellini con la pagna con la panna se è bolognese effettivamente l'effetto è questo sono i tacos che gioco è Andre? Time light? micchia ancora madonna santa le cazzo sono finite dove merda sono finito? non crede che sia meglio riposarti un attimo prima di uscire? chi è questo? perché cos'è che non va? ma che cazzo sono finito? ma che cazzo sono finito? ma che cazzo sono finito? in un villaggio medievale di pazzi? ma che sbe... poi? altro? il cazzo è quello che cazzo è il caso di uscire? ma che cazzo è un uccidio? ma che cazzo è un uccidio? è un uccidio? è dovuto essere uccidio? è con me hai capito? non ti ho detto non andare a andare in un po' senza me? e non ti ho detto? ma come è un uccidio che cazzo è un uccidio? ma che cazzo è un uccidio che cazzo è un uccidio che cazzo è un uccidio? che scusa.. ero convinto fosse la quarta in realtà siamo solo la prima Oh, ho, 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 relax, breathe Breathe a soul of me Seems? Hakon, I don't want that here You've come back to us Blink if you understand Fuck my head You were on the verge of turning, but UV light and inhibitors pulled you back Ah, ma mi stavo veramente trasformando The battle too, of course Posso averla, la mia sei rotta You're alive Let's keep it that way Guy almost kills us all and you're chatting him up? Girls, relax, they're frightened You almost destroyed their workshop We need to move out Can you walk? But I don't understand In una ridente sola... Eh, ho visto Sei in un posto sicuro Eh, ho visto Sono entrato, della gente mi ha menato Hanno cercato di impicarmi Tu mi hai portato qui Tua figlia mi ha spaccato una mazza in testa Pensa se era un posto ostile cosa facevano La carne rossa non è cancerogena La carne rossa non può essere cancerogena Per esempio il fatto che la carne non è cancerogena Altrimenti vorremmo dire che noi siamo cancri ambulanti Sono le sostanze che ci mettono dentro Che possono portare, diciamo, qualche problema Ma solo se ne mangi veramente tanta La carne non può essere cancerogena Come fa della carne ad essere cancerogena? Ragazzi, questo è ovvio La carne non può essere cancerogena Cioè, non significa niente Ma se la cuoci troppo è un altro problema Eh, quante domande? Prego, palatino Bella finestra, devo dire Le veneziane sono moderne Le mie armi Le mie armi, non la Io non avevo quel tubo Io avevo altre armi, zio Non avevo il tubo Ok, ho le mie armi, fortunatamente Salve, signorine! Parla quella che spacca mazza in testa, oh No, rischi is on asses Non è rischi, scherzo Signorina! Ma che gli ho fatto? Scusami Beh, in quanta simpatia state messe bene, devo dire la verità Siete proprio tutti e due ridenti, allegri Oh, non ridete troppo, mi raccomando Che poi Vi vengono le rughe d'espressione Infatti di uscire da sto covo Un covo di nobaccio La cantea è là In centro Passa le dumps chimiche Si sprizza l'intusione Perfetto Preferisco giocare in terza persona Personalmente Però non viene come hai fatto il primo Tra l'altro avrei anche potuto sponsorizzarlo Questo gioco volendo, però alla fine non è andata in porto la cosa Aiutami a arrivarci Va bene, dammi sto cazzo di biomarcatore Bologna Non hai mai mangiato la cucina bolognese Oramai siamo immuni a qualunque tipo di virus Qua cuciniamo tutto con l'ardo e lo strutto oramai Se sono sopravvissuto una vigilia di Natale con mia nonna che cucinava cibo bolognese Vuol dire che posso sopravvivere a qualunque tipo di virus Non per dire ma Le tigelle collardo Ah guardate che la cucina bolognese La cucina bolognese È bella trammugna raga Il ragù bolognese si fa Dentro c'è del gran grasso Mica tanto magra Anche la cotoletta bolognese Con panna e prosciutto La cucina bolognese È tammugna forte Io c'avevo un amico C'avevo un amico che lui veniva da Messina Non Marco Merrino C'avevo un amico che veniva da Messina Che decantava il fatto che lì si mangiasse pesanto Così tutto fritto Io ho detto Zio Guarda che qua a Bologna non ci andiamo mica tanto leggero col mangiare A Bologna col cibo non ci andiamo tanto leggeri Te lo dico Qua non friggeremo tutto però C'abbiamo del gran lardo Ciccia grasso un po' dappertutto Panna e prosciutto non nella Sulla cotoletta Con la cotoletta la bolognese Oh no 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 Cotoletta la bolognese È cotoletta con sopra Ricoperta di panna Con sopra del prosciutto Crudo Cotto Di solito crudo Molto buona Te la consiglio di provare Dipende come la fanno poi Dipende come la fanno la cotoletta la bolognese Non è che è buona a prescindere Devi trovare qualcuno che te la faccia anche buona Non è che sia così ovvio Sì sì al nord il cibo è un po' più Sì al nord il cibo è un po' più grasso Ma sei strutto non potevi tirar giù la scale Ma hai fatto f***a Grazie a tutti Grazie a tutti